Sotto l'occhio timido del calar del sole, sosto con l'ineffabile ombra. Inesorabilmente resto nuda, con me, con il canto in gola, che passa attraverso le valli, con la pelle muta e le dita in cerca di accordi. Solo un suono, una voce, per tagliare ancora le montagne del destino, per gli occhi che ancora devono vedere il sole. Dal corpo ingenuo l'urlo tradisce. Non è il dubbio che ottenebra le mie forme, non sono di albero robusto che si innalza al cielo, né di terra che sorge dai campi umidi, ma di speranza nutrita dall'ultimo tramonto. È la pietra che continua la scintilla del fuoco. Così, mentre le presenze confuse provano d'affanno a ingemmarsi, rimango ancora così. La notte arriva, buttando la luna sul manto scuro, mutando i colori e le ombre. Anche i piedi asciutti trovano ora la strada che di troppa luce era nascosta. Incredula, col respiro ancora in aria. Son di luce, di passione, tutti i giochi del bimbo spoglio. Son carbone, ora diamanti. Sono solo le ombre bizzarre che al corpo si appiccicano con affetto. Grazie.